Rieccoci nuovamente con la rubrica Grand Pack Home presso la Galleria L. In occasione del quarto anniversario della scomparsa del maestro Franco Batacchi, riproponiamo la seconda parte di un'intervista realizzata qualche anno fa per conto dell'Associazione Culturale Iris di Marcon. Lei prima parlava di cultura e formazione. Sì. È dunque per lei importante la costruzione di una grammatica che sia in grado di poter far acquisire al pittore i mezzi. Quali sono stati i suoi percorsi formativi? Ho già accennato che per me è un percorso un po' anomalo rispetto a quello di tanti altri bravissimi artisti. Allora, la mia formazione è abbastanza anomala perché io fin da piccolo vedevo mio padre cosa faceva, sapevo già le tecniche, insomma non ho avuto bisogno di questo. Però ho avuto dei maestri molto bravi, molto importanti. Per me il più importante è stato probabilmente Bacci. Quali sono adesso i suoi progetti? No, non ce ne sono. Io vado avanti a dipingere. La pittura è una cosa che si fa, è come, ecco, c'è chi dice di essere il presidente operaio, no? E non è vero, ma invece c'è il pittore operaio ed è vero. Cioè il pittore va avanti con il suo lavoro senza sapere dove andrà a finire e vai avanti progressivamente con conquiste magari o con arretramenti di cui non ti accorgi. Io è da quando, dal 1989-90, che ho trovato un modus vivendi molto più sereno nel mio lavoro, perché prima sì, ci sono delle cose che mi piacciono, che ho fatto prima e che sono piaciute molto anche a critici importanti, insomma, bontà loro li hanno giudicati molto positivamente. Però prima era una guerra ogni volta quando mi mettevo davanti alla tela bianca, perché avevo un po' il vizio che hanno i giovani poi del resto di dare un'importanza eccessiva al tema, al soggetto, e quindi caricavo queste composizioni, siccome sono sempre stato piuttosto figurativo dal versante, anche se la gente questo fa fatica a comprenderlo, ma in realtà io sono un pittore figurativo, solo che appunto non riproduco esattamente la realtà così come la vede l'occhio umano. Io caricavo questi soggetti di simboli, di valori e anche di messaggi politici per un certo periodo. Allora, in realtà poi tutto questo si traduceva in una ridondanza di contenuti rispetto alla pittura. E la pittura, appunto, come ho detto prima, adesso ha altri scopi, non ha quegli scopi. Quegli scopi può averli l'autore, ma sono fatti suoi, voglio dire. Ormai un dipinto, per esempio, cioè l'opera d'arte, deve funzionare per se stessa, non per il portato di messaggio, perché ci sono dei mezzi molto, ma molto più efficaci, diretti e anche più pertinenti oggi. Cioè, voglio dire, la fotografia di un bambino colpito dal napalm è 1000 volte più significativa di 70.000 tele che posso fare io sullo stesso soggetto, perché là sì bisogna parlare di realtà, perché la realtà è significante, è brutale, è però quella che conta. Invece la pittura deve ragionare ormai, secondo me, su se stessa. E allora io, appunto, c'è Bonito Oliva che ha detto che uno dei miei pregi, secondo lui, è quello del fatto che io riesco a collegare la storia alla storia dell'arte. La mia è una scommessa, quella di collegare la preistoria al graffitista, al ragazzo che la bomboletta decora o sporca il vagone ferroviario. Ecco, unire questi due estremi attraverso che cosa? Attraverso il materiale, un medium che tutti possono sentire proprio perché viene dalla storia dell'arte, perché non esiste una persona, per quanto gretta o per quanto non abbia alcun interesse per l'arte, che in vita sua non abbia visto un affresco in una chiesa. E allora quando vede alcune cose mie sente che c'è qualcosa che non che ha già visto, ma che gli parla con un linguaggio. È come uno che abbia un'infarinatura di una lingua straniera, cerca di capire, e per me è molto, anzi è più che sufficiente questo gancio, questa possibilità che qualcuno si ponga di fronte all'opera d'arte non
come giudice, perché non serve a niente, ma come qualcuno che vuole porre delle domande. Una sorta di comunicazione positiva? Sì, perché bisogna, davanti a ogni opera, bisogna che il riguardante, lo spettatore, chi guarda, dovrebbe mettersi in attesa di una risposta da questa cosa che ha davanti, no? E siccome questa cosa non può parlargli, la risposta può venirgli soltanto dalla propria sensibilità, da quello che ha dentro. E quindi le risposte non possono mai essere uguali, cioè la stessa cosa vista da me, vista da lei, vista dal regista, vista dalla sua assistente, vista dalla mia compagna Franca. Noi crediamo di vedere tutti quella cosa, ma in realtà non è vero. Ognuno vede una versione di quella cosa, perché l'opera d'arte, se è vera, è come una cipolla, è fatta a strati, e ciascuno riesce a sfogliarla fin dove lo porta la propria cultura, la propria esperienza. E c'è qualcuno poi che arriva fino al cuore, no? Ma non è detto che sia l'artista, perché l'opera d'arte è anche ogni volta una piccola seduta di psicanalisi.